Musica Buonasera a tutti, io mi chiamo Carmine Donola, sono di Grassano, sono un ex alcolista. Dopo la disintossicazione mi sono dato alla poesia per liberare tutti quegli urli, io dico urli e non urla, tutti quegli urli che avevo tappato per anni, circa 25 anni, dentro una bottiglia. 25 anni non sono pochi, sono i momenti più belli della mia vita, della mia famiglia, di mia moglie, di tutti. Questa sera ho scelto una poesia dedicata all'emigrazione, in dialetto, perché si parla tanto del nostro spopolamento. Noi siamo vivi, la Lucania c'è, esiste e si risveglierà quanto prima. Grazie. Senza chiange C'è fegata che tenevano i cristiani da una volta, col cuore in mano e senza chiange se necevano lontano. C'era un poesia che tenevano un poesia, una lacrima di pensiero, da Sparta, da Argentino. C'era un poesia che tenevano un poesia, ma ricorda che era la mattina, quando si metteva in l'ultraina. Le debba una margherita fatta da farina, per farla ricoccare. Il poesia che tenevano un poesia che aveva la poesia, ci si scorda che la mattina. Il poesia ha la vetrina, un rumore di un ucraina, un cane che agliattava, su un poesia che ne uromava. Mamma, che c'è la capa, che i lacrima andò pitta, come se fosse linda, parlare con l'ind. Campana e campanetta, capretta e poco redda, non è vera che tutto in ogni paese, Rosina mia, con la sua, sul porto sempre aprisse. Poi un frate che è nato, ma se ne ci acciongo andammo. C'è il coraggio che tenevano, fattevano un'altra inire. Un sacco del grano, che passavano un puntale, che lo caricavano sopra le spade, come se era una parpalla. Che è la capa miglia, non fu facile ambientarsi. Do Canada, ha cominciato tutta la capa, e è come una scena da volta. I paesani, sono tutti i vanni, come se glordava a dire, hanno fatto il gran mondo. Ho scelto questa poesia in diretto per ricordare tutti i nostri amici che fanno la fama. Grazie, se non avessi smesso di bere l'alcol tanto male. Il mio collega ex collega. Sì, è un mio collega Sarachella, il mio ex collega. Passi un po' la voce, Maria. Sarachella Nei passi di vita, intrecci non da sciogliere. Distracci vestito, toppi sorrisi. Col profumo del pane, scruti pensieri dell'alba. Povero in carne, riempi la pancia di diavolicchi e sarache. Con dignità regale, molliche dorate, raccogli dal piatto. Un bicchiere di vino ti rende felice. Dolcemente, volteggi e saltelli. Con occhi ridenti, provi dritto nell'anima di chi ti è vicino. Lacrime di neve congelano i pensieri. Cammini col tempo, parli col freddo. Stridi alla duna, perla dei poveri, non chiedi mai nulla. Ti ho conosciuto in via Pretoria, nella strada dei sogni. Col suono d'armonica dipingevi gli occhi e il naso di rosso. Grazie, è stato un vero piacere. Un vero piacere. Un vero piacere. Un vero piacere.